eccoli eccoli due collarenati i due ufi i due ufetti lucì e mossi sotto la macchina come al solito questi gli occhi di mossi e questo è lucì amore stai benissimo col tuo collarino sì cosa fa quello scemo di mozi così non si fa riprendere come al sol Lucy ma fai i rotolini anche col collarino amore Lucy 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 ti ho appena pulito Lucy sei polveroso Lucy sei super polveroso odori di giardino di terra non so io Lucy amori chissà se mozi ritorna in casa guarda il vento qua non ha piovuto in compensa ha fatto un gran vento cosa che odio Lucy Lucy amore fai ridere lucino vabbè era bello se veniva anche col deficiente di mozi così è brutto il film fai un altro rotolino di saluto sembri un buddha quando sei così sei buddha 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 Lucy buddha Lucy amore amore se spengo il flash buon calcio buddha calcio buddha luci poccia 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 poccia